Bentornati ragazzi in questo nuovo episodio. Le arti marziali ci hanno abituato a vedere alcuni metodi di allenamento veramente impegnativi e veramente duri. Basta pensare alla pratica del Makiwara oppure al combattimento contro 100 uomini nel Kyokushin. Allenamenti in condizioni ambientali veramente difficili, a volte anche estreme. Ma oggi parliamo di questi due rituali dell'allenamento nelle arti marziali, del Kangeiko e dello Shukogeiko. Se non sapete di cosa sto parlando, restate con me, dopo la sigla. Bentornati ragazzi sul mio canale, io mi chiamo Lorenzo, sono un maestro di karate, kobudo e jiu-jitsu giapponese. Questo è il mio canale dove ogni venerdì potrai vedere un video senza mai essere interrotto dalla pubblicità. Il canale infatti non è monetizzato, è 100% gratis, fatto da un amante delle arti marziali per tutti voi amanti delle arti marziali. Se volete aiutarmi a portare avanti questo progetto di parlare delle arti marziali nel modo più serio e degno che meritano, potete farlo semplicemente iscrivendovi al canale, attivate la campanellina per non perdere nessuno dei miei video, lasciate like, condividete i miei video, ma soprattutto lasciatemi un commento perché io leggo e rispondo a tutti i vostri commenti. Beh ragazzi, mi trovate anche sugli altri social, mi trovate su Instagram, su TikTok, ma iniziamo subito con il video di oggi. Shukogeiko, Kangeiko sono due rituali dell'allenamento di tantissime arti marziali, ma oggi mi concentro sulla versione che applichiamo nel karate, e si tratta di due allenamenti che vengono fatti in un particolare periodo dell'anno. Lo Shukogeiko viene fatto a luglio, quando la temperatura è più calda, mentre invece il Kangeiko viene fatto durante i mesi più freddi dell'anno, intorno a febbraio diciamo. Questa usanza, questi due rituali di allenamento derivano quasi sicuramente da un'usanza religiosa. Con l'espressione kan, infatti, con la parola kan, i giapponesi indicano il periodo più freddo dell'anno. Secondo la tradizione, infatti, i 30 giorni più freddi dell'anno venivano impiegati per rivolgere le preghiere del freddo al Buddha. Una volta fatte queste preghiere, poi ci si purificava immergendosi in delle tinozze con acqua fredda, acqua ghiacciata praticamente. Il Kangeiko, che viene fatto nei giorni più freddi dell'anno, è un'usanza che tantissime arti marziali riportano ancora, e naturalmente anche il karate. Naturalmente ai giorni nostri non dura più un mese intero, ma può durare all'incirca sia da una decina di giorni a una settimana, pochi giorni, ma può essere anche fatto simbolicamente, diciamo, nell'arco di 1 o 2 giorni. Stessa cosa per lo Shukogeiko, che viene fatto nei giorni più caldi dell'anno. La tradizione vuole che attraverso il Kangeiko di inizio anno, questa pratica al freddo, il praticante si metta subito in gioco, si metta subito in discussione, metta subito in discussione la propria resistenza per provare quel senso di sacrificio che poi lo dovrà accompagnare per tutto l'anno durante la pratica normale all'interno del dojo. Naturalmente il Kangeiko riportato nel karate non ha nessun fine religioso, ma ha la sola finalità di temprare, di rafforzare sia l'aspetto fisico di chi compie questo allenamento che naturalmente l'aspetto mentale, psicologico. Sottoporsi infatti a un allenamento del genere con il freddo, con la situazione ambientale che è avversa, alzandosi presto di mattina, impone naturalmente non solo un grandissimo impegno da parte del fisico, ma anche un grosso impegno dalla parte sul lato della determinazione di portare avanti una situazione, di iniziare e di portare a fine un determinato allenamento in questo caso. Il Kangeiko quindi è un'occasione per allenare meglio il corpo, addestrare la mente, rafforzare se stessi e sviluppare un senso di gruppo per raggiungere una consapevolezza migliore di se stessi. Un po' in tutte le arti marziali il Kangeiko è una tappa obbligatoria per chi si vuole mettere alla prova. Ma è risaputo che questo rito di allenamento, il Kangeiko, è particolarmente duro nel karate. Durante l'allenamento tutto sarà contro di voi, i muscoli saranno freddi oltre ogni limite, il freddo vi farà rallentare e a volte vi impedirà i movimenti, la stessa condizione appunto di freddo vi impedirà di pensare lucidamente. Insomma, è una prova che dura diverse ore ed è un allenamento che bisogna riuscire a portare a fondo una volta iniziato. Non possiamo lasciarlo a metà,
Ma non si tratta di un esercizio per far vedere quanto siamo forti o quanto possiamo resistere, ma è proprio il contrario, è un esercizio, un allenamento che permette di allenare a ricevere determinate emozioni e determinati stati di essere. Noi dobbiamo pensare a questo allenamento come se fossimo noi stessi una spada. Temprarsi, infatti, non vuol dire indurirsi. Una lama ben temprata e affilata passerà attraverso tutto quello che incontra, mentre un bastone o un pezzo di ferro percuote, frantuma, ma rimbalza. Questa è l'essenza del Kangeiko, cercare di concentrarsi e riuscire a passare attraverso le avversità che in quel momento ci si pongono contro. Il Kangeiko finisce con un bagno in acqua ghiacciata, ma ai giorni nostri anche una semplice e veloce doccia fredda fanno lo stesso risultato. Se non avete mai provato uno di questi allenamenti non sapete di cosa sto parlando, del senso di soddisfazione che ci sarà dopo dentro di voi, un senso di rilassatezza, di appagamento e comunque la consapevolezza di essere riusciti a portare in fondo qualcosa di veramente difficile. In uno dei miei primi Kangeiko posso dirvi che addirittura ogni volta che cadevamo durante gli esercizi, una volta che ci eravamo riscaldati e la divisa, la pelle nuda toccava il freddo tatami, era diventato quasi piacevole. Ma parliamo anche dello Shukogeiko, che è l'allenamento fatto in estate. Anche questo allenamento ha l'avversità del clima caldo, del caldo soffocante, e un allenamento naturalmente molto duro da attraversare anche in questo caso. Di solito consiste nella durata di una decina di giorni consecutivi. Di solito inizia intorno al 20 di luglio per finire poi i primi di agosto. Nel primo caso, nel Kangeiko, dobbiamo fare i conti con il clima terribile e freddo che ci blocca i movimenti, mentre invece nello Shukogeiko dobbiamo fare i conti con un clima caldissimo che ci fa mancare le forze fin dai primi minuti dell'allenamento. Naturalmente sono allenamenti che non possono essere imposti a chi ha problemi fisici o chi ha problemi di salute, insomma a tutti quelli che non sono veramente in forma. Per tutti gli altri non ci sono scuse, dovrebbero provare, dovrebbero cimentarsi 2 volte l'anno in questi allenamenti. Naturalmente non è possibile imporre a tutti di fare una cosa del genere, ma come dico io, tutti quelli che si sentono di poter affrontare una prova del genere, che vogliono mettersi alla prova, che vogliono migliorare, che vogliono avere la soddisfazione di riuscire a portare in fondo uno di questi allenamenti, dovrebbero senza dubbio buttarsi in questi allenamenti qua, in queste prove veramente dure. Naturalmente una volta iniziato non si può interrompere uno di questi allenamenti a meno che non sia successo qualcosa di grave. In tutti i casi, comunque vada, dovete cercare di restare in piedi fino alla fine. Beh ragazzi, fatemi sapere se anche voi avete mai provato uno di questi allenamenti e se non l'avete mai fatto fatemi sapere se dentro di voi c'è il desiderio di poter fare un'esperienza del genere. Naturalmente stiamo parlando di un allenamento abbastanza estremo, molto faticoso, che naturalmente poi porterà alcuni giorni dove dovrete recuperare sicuramente il dolore e lo sforzo fisico fatto, ma i benefici che vi torneranno nell'immediato dopo aver praticato un allenamento del genere saranno, ragazzi, incalcolabili. Quindi ci siamo quasi al 23 luglio, potrete iniziare il vostro Shukogeiko, mentre aspetteremo l'inverno per dedicarci al Kangeiko. Beh ragazzi, il video finisce qui, spero che questa piccola curiosità su questo metodo di allenamento del karate vi sia piaciuto. Mi raccomando, continuate a iscrivervi al canale, lasciate like, condividete i miei video, ma soprattutto lasciatemi un commento perché io leggo e rispondo tutti i vostri commenti. Ci vediamo al prossimo episodio. Domo arigato!